Sponsored by Costa Marina Case Vacanze, B&B e ristorante a Peschici Gargano. Info 348 83 29 295 costamarinapeschici.it. Impresa Valassi Fermo e Franco. L'arte di costruire e ristrutturare. www.valassiff.it. Trattoria Cantù dal 1897 all'Ifornasette di Olginate. trattoriacantù.com. Studio dentistico Caponero Dottor Livio. Sulla bocca di tutti. caponerolivio.it. Treva Home, la tua casa vacanza sul lago di Como. 340 22 45 235 trevahome.it. Buonasera e bentrovati all'appuntamento con LCN After Match. Continua a essere rinviato l'appuntamento del nostro Lecco con la vittoria in trasferta che manca ormai da un anno e mezzo quasi abbondante. L'aspettiamo sempre con una certa impazienza e non arriva, anche se nel match che i blucelesti disputano in Veneto sul campo della Virtus Verona, poteva tranquillamente starci, poteva essere arrivato finalmente il momento di ritrovare 3 punti lontani dal Rigamonti Ceppi, perché il Lecco per un'ora di gioco veramente ha fatto vedere molto. Ha fatto vedere che i progressi sono costanti, i progressi della squadra di mister Federico Valente, che continua a lavorare bene sull'organizzazione di gioco, un Lecco che è stato in grado di fraseggiare, di proporre un gioco anche su un campo molto piccolo, quindi come quello della Virtus Verona sempre particolarmente insidioso, ma un gioco arioso, un gioco che con Marino e Zannellato insieme a Frigerio hanno fatto vedere veramente molto, perché sia palla a terra, quindi nello stretto, con Marino e Zannellato ad mettere ordine, con Sipos a legare il gioco con i centrocampisti, e Frigerio invece le incursioni di Frigerio hanno fatto male, un giocatore che è in una crescita spaventosa, ne parleremo nel corso della nostra trasmissione. E l'avevamo invocato più volte noi questo tipo di assetto tattico, e il mister oggi lo ha proposto, e lo ha proposto con profitto per un'ora, perché poi il Lecco è andato un po' in sofferenza sia fisica, sia un po' ha perso le misure sulla spinta della Virtus Verona, che è più abituata a giocare forse in un campo un po' più piccolo, che dà fastidio comunque alla lunga alle squadre che non lo conoscono bene. La Virtus poi è riuscita, un palo, il rigore, altre conclusioni verso la porta di Furlan, che ha fatto come sempre il suo dovere, a meritare il pareggio. È sicuramente positiva la gestione di mister Federico Valente, perché da quando è arrivato non solo ha continuato a mostrarci i progressi della squadra sotto il profilo del gioco, sotto il profilo della voglia, della determinazione, della convinzione che ha questa squadra, perché riesce a portare a casa risultati anche nelle giornate in cui magari è meno brillante, come abbiamo visto nelle scorse settimane, mentre nelle gestioni precedenti il Lecco spesso e volentieri perdeva le partite quando poi non giocava bene o quando la situazione si complicava, subiva il gol. Invece il Lecco di Valente non perde mai veramente le distanze in campo, non perde mai, sì, perde magari un po' di brillantezza, ma non sbraca mai, se vogliamo usare questo termine che abbiamo usato spesso e volentieri in diretta nei mesi scorsi a LCN Stadio, perché avevamo visto proprio un atteggiamento di questo genere. Invece un punticino alla volta la squadra di Valente, la mentalità che ha trasmesso l'allenatore alla squadra, il Lecco riesce a portare a casa comunque punti anche nelle giornate più complicate, come è stata poi l'ultima mezz'ora oggi, perché la Virtus ha meritato il pareggio, ed è arrivato un punticino che è il quinto pareggio consecutivo. Si continua a muovere la classifica verso la missione che è la salvezza. Sono 11 punti nelle ultime 8 partite con la gestione Valente, 11 punti nelle 8 partite in cui Valente si è seduto in panchina, quindi sicuramente una media positiva per raggiungere questo obiettivo. Adesso vi faccio sentire proprio le parole di mister Valente, un breve estratto. Trovate però nelle schede la conferenza stampa integrale dell'allenatore del Lecco, e poi in linea Benedetta Panzeri, che come vedete non è qui con me, era anche oggi in trasferta al seguito della squadra a Verona. Un commento da parte sua soprattutto sulle parole di Valente. Per me non è un switch mentale, per me sono le piccolezze che poi ti cambiano la partita, un passaggio sbagliato, un controllo non fatto come noi vogliamo nella nostra idea, che perdi una palla, va in contropiede, una palla giocata corta invece di metterla un po' più lunga in diagonale. Sono le piccolezze. Per me questo non è un blocco mentale, è una cosa che è un crescendo. Io ho sempre detto fino adesso, sarebbe così facile fare l'allenatore che in 2 settimane metti a posto tutto e poi non ricadi mai più nelle forse
schemi che già c'erano dentro, lo farebbe tutto questo lavoro. Dunque a me piace di parlare del lavoro fatto in campo invece di parlare di quel blocco mentale. Per me non è un blocco mentale, per me è una questione di rimanere nel nostro ritmo, di non abbassare il ritmo con possesso, anzi di continuare con la velocità e in più di alzare la linea di pressing, che lì chiaramente che hanno fatto anche tanti metri oggi sia Frigerio, Galeandro, anche Sipos. Noi bisogna lavorare su quello, di continuare sulla nostra idea di gioco che per me i ragazzi hanno sposato e stanno proponendo in campo. Per l'automazione industriale affidati a Rama Fluid Parker Store. Certificati Parker Hydraulics. Siamo specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Realizziamo tubi a bassa e ad alta pressione collaudati fino a 2000 bar. Progettazione e revamping centraline oleodinamiche e servizi completi come pulizia oli idraulici e ricambistica industriale. Rama Fluid Parker Store in via Marconi 15 a Oggiano, Lecco. Visita il sito www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile nell'automazione industriale. Ben ritrovati amici di LCN Aftermatch, siamo qui dalla sala stampa dello stadio Gavagnin Nocini di Verona e siamo reduci da un altro pareggio del Lecco, il quinto consecutivo ormai, un pareggio che ancora una volta, l'abbiamo detto anche dopo gli altri che si sono susseguiti in questa striscia di partite, un altro pareggio, dicevo, che lascia segnali ancora diversi rispetto agli ultimi. Ognuno di questi pareggi comunque ha avuto delle sue caratteristiche, è stato diverso sia nel peso per la classifica ma sia in generale per come è arrivato, e anche questo comunque è un pareggio diverso dagli altri, appunto perché parla di un Lecco ancora una volta in realtà a due volti, un Lecco che nel primo tempo ha dimostrato superiorità sulla Virtus Verona, ha meritato il vantaggio creato con un gran gol di Sipos che ormai è una garanzia assoluta per l'attacco blu-celeste, non si ferma più, è all'11° gol stagionale, un bottino quindi molto importante, e che invece un Lecco che invece nel secondo tempo è calato nettamente di ritmo, ha concesso molto più spazio agli avversari, ha abbassato il suo baricentro e di conseguenza alla fine ha rischiato e alla fine ha preso gol. Furlan anche oggi ha messo le mani, i piedi, ma alla fine poi su quel rigore non è riuscito a ripetersi nel miracolo che aveva già compiuto contro l'Alcione. Quindi dicevo appunto una partita a due volti per il Lecco che nel secondo tempo è calato anche dal punto di vista fisico, oltre che in generale a livello di gioco. È mancato qualcosina ovviamente a livello offensivo, è mancato qualcosa per chiudere la partita. Valente a questo proposito ne ha parlato tanto in conferenza stampa, anche a nostra esplicita domanda, ha detto che sì, chiaramente qualcosa comunque va migliorato da questo punto di vista, ma comunque le cose miglioreranno nel momento in cui migliorerà anche il gioco, ed è un concetto questo su cui ha insistito poi anche Sipos, sempre a nostra domanda. Lo ha detto lui, che appunto ormai è assolutamente il capocannoniere di questa squadra, che cioè lui appunto è soddisfatto del suo bottino personale di gol, ma chiaramente avrebbe anche preferito magari qualche gol in meno e qualche vittoria in più per il Lecco. Le vittorie non arrivano, perché appunto siamo qui a parlare di un altro pareggio, qualcosa quindi bisognerà fare per migliorare un po' la prolificità offensiva del Lecco, che senza il suo bomber di punta sostanzialmente non segna quasi mai. Anche Sipos ha sottolineato come comunque andrà migliorato il gioco in generale, no, della squadra, per arrivare a segnare di più. Qualche progresso in questo senso lo si sta vedendo, anche oggi comunque un aiuto importante, almeno sempre nella prima fase di gioco, è arrivato dai centrocampisti, perché Frigerio, Zanellato, Marino sono giocatori comunque in crescita, ma che stanno tutti trovando un po' le misure, stanno cercando di crescere insieme alla squadra, no? Loro stessi quindi a livello personale, ma poi per aiutare poi anche a far crescere la squadra. Un Lecco che comunque, una notizia positiva è che in difesa sta mostrando sempre segnali positivi, la difesa ormai sembra essersi riassestata. Oggi il gol della Virtus Verona è arrivato comunque da un episodio un po' sfortunato,
cambiamento, coinvolto Ferrini, che tra l'altro Valente ha detto che non è al top da ormai un po' di tempo, sta stringendo i denti. Tra l'altro poi nella prossima partita il Lecco non potrà contare su Martic, che era diffidato ed è stato ammonito, dovrà scontare un turno di squalifica, quindi anche da questo punto di vista qualcosa bisognerà rivedere, cercando però di non scardinare le certezze su cui questa difesa si sta appoggiando, una difesa che appunto, come dicevo, è in crescita, è sempre più solida, concede poco e quando lo concede magari concede anche per chiaramente meriti degli avversari. Quindi un Lecco che torna appunto da questa trasferta con un altro pareggio, un pareggio che comunque aiuta in termini di classifica, non si butta mai via niente, lo sappiamo, tanto più in trasferta, un pareggio che però lascia anche un po' di amaro in bocca, perché forse qualcosa in più contro una Virtus Verona comunque solida, comunque con le sue certezze, comunque consapevole dei propri mezzi, qualcosa in più forse lo si poteva fare, anche perché per una volta la partita la si era sbloccata subito, c'era il tempo per provare a controllarla, però ecco, da questo punto di vista Valente ha messo le cose in chiaro, non c'è una psicosi, non c'è un problema mentale secondo lui per quanto riguarda questa maledetta vittoria in trasferta che ancora non arriva, è questione appunto di crescere, di lavorare ancora, di continuare nel percorso fatto e poi prima o poi questa vittoria arriverà, chissà se arriverà entro la fine però di questo campionato. Ma sentiamo ora con la nostra consueta rubrica qualche considerazione tattica da parte del nostro Stefano. E alla lunga mister Federico Valente ci ha ascoltato perché probabilmente guarda after match, al di là delle battute, 3-5-2 finalmente con un centrocampista in più e un attaccante in meno. In questo momento la seconda punta è il problema del Lecco, un giocatore che deve muoversi accanto a Sipos e cucire un po' il gioco anche con i centrocampisti. Stanno mancando gli strappi di Galeandro, di Seneo, di Attis, che dir si voglia, perché stanno veramente facendo fatica. È l'ultimo tassello che manca all'allenatore per completare un po' il suo enorme lavoro da quando è arrivato sulla panchina bluceleste in queste 8 partite. Ma Marino e Zanellato, i due play che si muovono bene, stanno sempre molto vicini in questa partita, con Frigerio che è libero di inventare, di sgroppare e di rendersi molto pericoloso. Frigerio è stato veramente uno dei migliori, una grande partita la sua, ma anche Marino e Zanellato per un'ora hanno fatto vedere veramente come si può muovere bene la palla, giocare bene palla a terra anche su un campo piccolo e stretto, difficile come quello, insidioso come quello della Virtus Verona. Il Lecco ha grandi possibilità davvero con questo tipo di giocatori. Manca qualcosina là davanti per essere più pericolosi, per appoggiare Sipos, per creare quelle situazioni negli ultimi 20 metri. È l'ultimo tassello veramente da completare, ma anche oggi possiamo dire che volevamo vedere questa soluzione, l'abbiamo vista e possiamo confermare che è probabilmente un vestito ideale in questo momento, quantomeno per il Lecco. La partita di Frigerio sicuramente è stata molto positiva, migliore in campo insieme ad altri, però perché non solo lui, sicuramente è stata forse la prestazione più vistosa, ma anche Sipos, che c'entra l'11° gol stagionale, ha fatto vedere di essere sempre più determinante non solo per la fase di finalizzazione ma anche nei meccanismi di gioco della squadra, perché oggi ha veramente tenuto palla. Come mai gli era capitato in questa stagione? Probabilmente tenuto palla bene, le palle alte le ha messe giù bene, ha domesticato anche su un campo difficile, piccolo, con difensori rognosi come quelli della Virtus Verona, trovando delle sponde ottime per i centrocampisti, a dimostrazione che quando ha poi giocatori con cui dialogare, che arrivano a centrocampo, che salgono bene, che cuciono il gioco e le distanze sono ideali, può essere anche per questo tipo di gioco un centravanti molto molto importante. Poi fa i gol. Martic dietro sempre più una garanzia, una sicurezza insieme a Marrone. Martic poi si è preso un giallo che poteva evitare perché in diffida, però insomma dietro una garanzia sia nella fase di interdizione sia nella fase poi di ripartenza, di far ripartire la squadra con qualità insieme a Marrone e con rientro di Battistini, che poi nella ripresa è entrato bene in campo. Sicuramente la difesa sta dimostrando di essere il punto di forza della formazione bluceleste della squadra di Valente in questo momento. Marino e Zanellato bene per un'ora, questo doppio play, se vogliamo così, centrocampisti di qualità, poi si sono un po' spenti, hanno subito forse anche la stanchezza, il ritorno prepotente della fase d'attacco della Virtus Verona e sono andati un po' in sofferenza.
ci sta anche un calo fisico. Zanellato ha giocato tutta la partita dopo lungo tempo. Per quanto riguarda invece i cambi di Mister Valente, li avevamo lodati fino a questo punto perché erano sempre stati positivi. Chi era entrato dalla panchina aveva sempre impattato bene il match in corso. Questa volta invece non è accaduto, soprattutto i primi cambi. A un certo punto Valente intorno al 60esimo dopo il 60esimo sceglie di potenziare le fasce esterne, togliendo gradualmente gli esterni, mettendo Didio e mettendo anche Anderson dopo, che non offrono una prestazione di livello. Lì si va un po' a scoprire sulle fasce il Lecco, e da lì arrivano i pericoli principali per la porta di Furlan, perché la Virtus prova proprio con l'ampiezza del campo a mettere in difficoltà, e ci riesce nell'ultima mezz'ora il Lecco. Quindi Valente ci ha provato con coraggio per non far abbassare troppo la squadra, tenerla alta soprattutto sugli esterni. Non ha funzionato, va detto, è la prima volta che accade, può capitare. Anche questo, se vogliamo, è un'esperienza positiva per il mister, che prende appunti e magari riuscirà a correggere anche questo tipo di situazione che oggi non ha funzionato, ma non è detto che non debba funzionare in futuro. Adesso vi faccio vedere le immagini anche del gol del Lecco, dopodiché andiamo a scoprire su chi sarà andata la benedizione della nostra Benedetta Panzeri oggi. Da più di 40 anni il nostro obiettivo primario è la soddisfazione del cliente. Impresa di pulizie Il Quadrifoglio. Operativi in tutta la provincia di Lecco e Monza Brianza. Specializzati nella pulizia di condomini, uffici, aziende, appartamenti e pulizia di vetrate di ogni dimensione. Inoltre si effettua servizio di sanificazione. Tutto questo è reso possibile dal personale qualificato e fidato. Contattaci per una consulenza e per un preventivo gratuito. Massimo e Michele Biscotti avranno la soluzione perfetta per ogni tua esigenza. Impresa di pulizia Il Quadrifoglio, in via Bruno Buozzi 2, Lecco. Info al numero 392 17 25 424 o ilquadrifoglioimpresadipulizia.com. Posto che una menzione non può che andare a Leon Schipos, all'11° gol stagionale, sempre più decisivo, sempre più importante per questa squadra. Oggi vorrei concentrarmi nella mia rubrica soprattutto su un giocatore che secondo me con l'arrivo di Mister Valente ha iniziato un percorso di crescita che sta continuando positivamente. Parlo di Frigerio, giocatore che nella prima parte di annata invece era stato sempre un po' quasi in ombra, nel senso aveva avuto alti e bassi, momenti migliori, momenti di down, diciamo, quindi momenti non propriamente felici proprio a livello chiaramente di campo e di prestazioni. Dicevo appunto che da quando è arrivato soprattutto Mister Valente, Frigerio ha iniziato un percorso di crescita che sta continuando e sta ovviamente portando benefici a tutta la squadra. Anche oggi, almeno finché comunque il Lecco è riuscito a mantenere un certo ritmo in gara ed è riuscito a mettere in difficoltà la Virtus Verona, Frigerio è stato un elemento molto importante per il centrocampo bluceleste, ha dato tanto, ha dialogato bene con i compagni, ha cercato più di altri compagni le verticalizzazioni, ha cercato di farsi strada tra gli spazi che la Virtus Verona lasciava e appunto ha provato in qualche modo anche ad aiutare un po' la fase offensiva che, come già dicevamo prima, non è esattamente prolifica in questa fase per il Lecco. Quindi ecco, il mio vuole anche essere un messaggio di incoraggiamento nei suoi confronti, perché credo che questo giocatore possa dare tanto al Lecco e che comunque abbia ancora delle potenzialità inespresse. Quindi posto, come ho anticipato, che un complimento e un incoraggiamento anche va a Sipos, perché i suoi gol sono comunque sempre importanti e decisivi, oggi la mia benedizione va a Frigerio. Mancano 5 giornate alla fine di questo campionato per evitare i play-out. Il Lecco è comunque sulla buona strada. Si è disputata la 33esima giornata. Andiamo a vedere in grafica i risultati. Manca un match per completarlo. Lunedì Pro Patria Atalanta Under 23. Spicca la sconfitta della Triestina, sempre più in difficoltà generale, 3-0 sul campo di Gorgonzola della Gianni Arminio. Vince la Pro Vercelli in trasferta, lo vedremo fra poco in classifica, una vittoria sicuramente molto importante. Il Renate infila la terza consecutiva in questo campionato da Luna Park, da giostre della squadra di Foschi. Perde in casa la Pergolettese, questa in ottica lotta per la salvezza, sicuramente un risultato importante, ma il risultato più importante è sicuramente quello che il doppio risultato che va
diciamo palesandosi tra Novara con la sconfitta 2-1 del Padova e il Menti di Vicenza, dove la squadra biancorossa batte 2-1 il Caldiero Terme, vince anche l'Albino Leffe. La classifica la vedete lì, volata finale per la Serie B, Padova 75, Vicenza 74, Lecco che potrebbe essere tra due partite, tra due giornate arbitro con la trasferta all'Euganeo di Padova, Feralpi sempre terza, Albino Leffe, dopodiché risalgono Renate e Giana Erminio, come potete vedere, e poi c'è un po' un gruppone là in mezzo. Il Lecco è fuori in questo momento dalla situazione calda, dalla zona play-out, ma sicuramente è una grande lotta con Provercelli e Lumezzane Pergoletese, che sono state in qualche modo riassorbite nella lotta. E nella prossima giornata, la 34esima, sarà importantissimo per il Lecco vincere a Rega Monticeppi di lunedì sera nel posticipo contro la Giana Erminio. Lumezzane ha un turno sulla carta favorevole con il Caldiero. Per quanto riguarda invece la Provercelli, arriva il Vicenza e sicuramente potrebbe essere un turno favorevole al Lecco, così come Pergolettese che va sul campo dell'Alcione Milano. Siamo in chiusura, io vi ricordo i nostri appuntamenti lunedì con il blu e il celeste, l'approfondimento su tutto il momento della squadra blu-celeste in questo rush finale, poi torneremo a raccontarvi verso il fine settimana quello che succederà, l'avvicinamento, ma ovviamente seguite tutta settimana con i nostri contenuti su LCN Sport, la sfida alla Giana Erminio che poi arriverà lunedì prossimo, lunedì 31 marzo, e noi ve la racconteremo con un super ospite qui dai nostri studi di Via Oslavia a LCN Stadio. Grazie per essere stati con noi e buon inizio settimana!